Amici sportivi, più cordiale buongiorno, benvenuti allo stadio. Sta per avere inizio un evento che io definirei straordinario, con la consegna di alcuni importanti riconoscimenti ad altrettanti importanti collaboratori e sostenitori del calcio Vittorio Falca di San Martino Colle. Un applauso intanto. E il premiato è Nello Denati. Questa persona è qui da 40 anni e io non finirei. Nello, vieni qua. Qui ha percorso a mercato in campo probabilmente più di qualsiasi altro calciatore e soprattutto qui alla sua seconda casa, sempre presente. Da quando? Il secondo premiato è, e faccio una notazione, sono maghi che vengono le mani, che predicono il futuro, ma il Vittorio è il suo mago, è il mago dei muscoli dei calciatori. Aldo Campo dall'Orto. Se avete un problema fisico, gli atleti sono sempre da lui, la grande fiducia di una persona che da decenni ci segue molto da vicino, accuratamente. Aldo, voglio solo sapere da quando sei per la prima volta hai cominciato a provare le gambe dei calciatori? Ciclisti inizialmente, poi mi hanno convertito nel calcio e finita fuori no, poi calciatori. Lunga vita. Fra di noi c'è un personaggio che ha fatto una storia importante del calcio vittorio. Pensate che è arrivato qui nel 1976, era ancora pimpante, giovane, poi gli anni passano, sapete, sono passati 40 anni, quindi giustamente, però lui è sempre qui. Giovanni Tolò! A lui, credo per la prima volta nella storia, per lui c'è la presidenza onoraria. Vero. Signor Giovanni, allora, buongiorno a tutti, evito di fare un discorso perché al cospetto di 3 persone vere, e sottolineo vere, che ho al mio fianco, parole di stima non basterebbero mai. Vero. La situazione però mi impone di farti dire qualcosa e vorrei fare una piccola constatazione. Guardateli in viso, scrutate il luccichio dei loro occhi, è facile intuire che le persone più giovani qui oggi a fianco a me sono proprio loro, Nello, Aldo e Giovanni. Che per primi hanno creduto e tracciato i valori che ci hanno sempre guidato. Il loro entusiasmo, la loro passione sono troppo genuini e sono per noi un doveroso impegno a continuare con immutato slancio. Ti voglio salutare proprio personalmente, grazie Giovanni, grazie